Ciao Marco, siamo veramente contenti che tu finalmente faccia questo bellissimo passo che a noi ha cambiato la vita in meglio e così come la cambierà la vostra in meglio, siamo sicuri perché è veramente una bellissima esperienza, il matrimonio ci ha dato tanto e vi auguriamo che il vostro futuro sia bello e radioso come il nostro. Grazie.